Siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia siamo noi, siamo noi, siamo noi, siamo noi, i campioni dell'Italia siamo noi, olè, Luca con il Puligno, sei contento che ha vinto l'Italia? E beh, sono contento? Ma buongiorno! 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 Buongiorno sto cazzo! No! Sì, sì! Ma perché? È perché sì! Come tocca il cincillato? Ah, le vede di coglioni! Cincillato! Vattene! Oh! Ma che era il fa? Questo è il fa o no? Eh, questo fa, eh? Io lo faccio sempre da fare! Lucio, è sempre da fare! È sempre da fare! Ho vinto l'Inter del campionato? Sono contento! Come sai io non sono contento? Fa nulla di felicità! Ma sì, è molto sempre urlato lì! Allora, fa nulla di felicità! Fa nulla di felicità! Fa nulla di felicità! E come? Vai! E come? È inizio! Fa che ha vinto l'Inter, fa nulla di felicità! E va bene, ha vinto l'Inter, sono contento! Fa nulla di felicità! È quel che mi aspettavo! Fa nulla di felicità! Solo che poi ne ha vinto così che è stata combattuta per... Ha vinto l'Inter, beh! È bello fatto prima! Bello! Va! Più forte! Più forte! Fa nulla di felicità! Oh! Forza Inter! Tu, tu, sei il figlio di una mignota! No, parola di felicità! E sì, che quella pistoia... Guarda che lavoro! Oh! Oh no! Oh no! Nonno! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Oh no! Ebbè, ma ora mangià! Eh beh, che facci? Non mangià, che... Incredibile! 50 grammi di pasta, eccoli! Ma ha nevicato, no? Attenzione o no? No! Un po' ha nevicato sui bordi! No! No! E no! Possiamo riappire solo il campo scuola! Via! Arzughe o no? Nonno! Arzughe o no? Carzughe! La figa! Nooo! Vediamo il confetto alla guida incredibile eh diciamo che non è il suo colore preferito rosa di più! Fatta anche i capelli rosa no? Non mi sapeva che sono ora! Eccolo! Ciao Fedi! E' arrivata la posta! E ti ho chiamato subito! Fermo deposito numero uno d'Italia! Pizza Ciccio! Al mondo! Al mondo adesso si! Al mondo! Oh no! Ah vaffanculo! Che stai fa o no? E' spesso fai! Tu lo vaffanculo! I papai! I papai! Ma questi mi fai che non fai tanto! Levati! Ma! Ti fa il pennellino! Si fanno toccare un pari di coglioni! Smettalo! Ma il pennello è bello! Ma che pennello? Ma il pennello è bello è bello il pennello il pennello è bello perché è molto bello! Quando faccio il pennello tu ti senti meglio perché quando ti fai il pennello che ti fai così... BATTE! No eh! Guarda tutto questo grigio topino! Quanto sei bellino! Allora non te ne prendo! Doppio rischio! Comunque ha dato il DDT quello per le mosche! C'è una puzza qua dentro che c'è s*****a ragazzi! Ebbè non gli fa niente! Ma apre le finestre! Pugliate le vado di coglioni! Che almeno sto solo! Eeeh! No però un chiamà! Un chiamà dopo! Stai guarda la luce! Ti suona il telefono? Ti suona il sottovallo o no? Ti suona il sottovallo? Chi è? Chi è? l'altro ieri le f***e finito che ha finito che ha fatto oh me sto andando a rompere i coglioni come salta in grillo qui con Massimo Boldi uè cipollini eccolo guardatelo Massimo grandissimo avete che berrettino? eh sì da cipollino intonato col cipollino berrettino col cipollino Ford Ford 20 anni indistruttibile e poi il bello di Roma una bella benedizione benedicus vobis impotentis Deus e te padre e figlius bestemiorum peccatoribus oh non porto i canati a rapawa io sono io loro non sono un cazzo ma facci toccare il cincillato fai toccare il cincillato sono il marchese del coccodrillo vuoi in calcio vuoi in calcio non lo stinco sorelle c'è da benedire qua bestemiorum sorelle sorelle eh dai ti fai benedire bene bene eccolo fai benedire bene il cincillato sono passate suare fate bene il cincillato che ti fai benedire vattene che non calcio non lo stinco fate bene il cincillato smettala fate bene il cincillato dopo discorre fate bene il cincillato io ancora vado bene eh e senti tu che piedi all'incontrario tu che piedi via agra si si tu che pensa per te il cincillato fate che ci vuole genna il papa fa le cincillato è vero arriva che cuora Roma per fare il miracolo genna l'ha sciolto il santo smettala addio ma quanto spacca Filipe ma com'è sta macchina è bellissima originale ma se la merita no non se la merita perché prima c'aveva un catorcio color grigio che sembrava sempre che c'era la nebbia e la pioggia e invece adesso c'è una macchina originale la gente si gira quando passa eccola caprone caprone c'è un problema sta macchina guarda che problema c'è un problema che c'è un vecchio problema di sempre è un catorcio guarda non va a morte addirizza tutto lo scheretto va basta va dietro no per ruotare come ora fa dritto lo stesso ma dritto come dai dalla parte di là di là dritto ma dritto come basta entra entra oh che me ne posso testa di caldo patrizia scuspera un'altra volta dai va dietro da quell'altra parte dove dove dai va dietro come va dietro va dietro senza toccare lo sterzo va dietro adesso ma che fai arroti come io l'hai da non potuto fare guarda che tu l'arroti è il muso da buttare il che il cazzo no non dico che sottopalle guarda che senti il cincillato a parte i scherzi a me mi piace sentire il cincillato oh guarda che tu mi ha zampato non lo fai fa fa oh no è ora e beh io mi lavo le mani e che hai fatto prima quando voi mangiamo lavo le mani ma prima che hai fatto lavati che hai fatto tantissimo tantissimo ma che dopo mi fai scenduto e allora sai che che fa tutto il giorno che fa tutto il giorno ti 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 o se non piace con la tavoletta e no prega prega guarda quella ciappa l'anitri ciappa ciai ove ciai cose mu mu via ci guarda mi chiama ma che fa prega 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 ma è andata ora dormimo e vi ringrazio ancora per i splendidi messaggi ogni tanto ci tengo a farlo perché comunque a me date un'energia pazzesca e quindi è giusto così che ogni tanto ve lo ricordi anche perché non ce la faccio a rispondere a tutti quindi prendete questi momenti come se io fossi lì con voi e vi ringraziassi dal vivo prendetelo come un ringraziamento veramente molto molto vicino perché io lo sento molto detto questo domani un'altra bella giornata sarà sicuramente sempre più carico l'uscita della canzone ci sarà da divertirsi cioè c'è un video che sarà delle belle sorche il nonno ancora non lo sa quindi sarà anche una sorpresa mamma mia non vedo l'ora raga non vedo l'ora perché la canzone è veramente top puoi sentire cantare con mio nonno è stato formidabile ogni tanto vi lascio qualche spoiler qualche piccola cosina che solo i più attenti riescono a captare in tanti avete indovinato il titolo della canzone questa sera un'altra sfida vediamo chi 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 indovina ma è molto semplice perché l'ho fatto capire svariate volte detto ciò buonanotte a domani sempre numeri uno siete ragazzi vostro capitano va a dormire ora spazio le vostre storie grazie a tutti